incidente mortale nella Marca, vittime il noto imprenditore Elio Doro. Era in sella alla moto quando sulla Ponte Bana a Susegana un'auto gli ha tagliato la strada, ferita la moglie. Agosto nero nella Marca, ottava vittima in 2 settimane. Il cordoglio di Zaia per la scomparsa di Elio Doro. Servono di nuovo gli stati generali della sicurezza stradale, dice, ma non è più soltanto un problema di infrastrutture. Poco dopo il dramma di Susegana, un'altra emergenza a San Vendemiano, dove un'anziana è stata investita in pieno centro. La donna in ospedale in condizioni serie, racconto del testimone. 26 anni di Vittorio Veneto, ritrovato in casa senza vita stamane dal nonno. Vicino al corpo c'erano della sostanza stupefacente e una siringa, indagini dei carabinieri. Dedicare a Gino Strada una delle vie ora intitolate Generali Cadorna o Diaz, simboli della guerra, la proposta al sindaco Mario Conte del cantautore trevigiano Alberto Cantone. È passata una settimana da quando è entrato in vigore l'obbligo del Green Pass e tra bar e ristoranti di Treviso anche i più scettici si sono ricreduti. Il Ferragosto dei trevigiani, molti lo passeranno in casa per sfuggire al grande caldo, ma c'è anche chi sceglie spiaggia o Montello. Non sottovalutare gli effetti del caldo sugli animali, i consigli dell'ENPA per affrontare le vacanze con gli amici a 4 zampe. Telespettatori di Antena 3, buonasera, ben ritrovati. Il telegiornale di Treviso che si apre ancora una volta, come spesso purtroppo in queste settimane e in questi giorni, con la cronaca e il racconto di una nuova tragedia della strada. Un nuovo incidente mortale oggi a Susegana, lungo la Ponte Bana, vittima il noto imprenditore 70enne Elio Doro di San Pietro di Feletto con una nota azienda a Codognè. Era in sella alla sua moto quando sulla Ponte Bana un'auto gli ha tagliato la strada, ferita anche la moglie. In sella alla moto, alle sue amate BMW, Elio Doro era stato dappertutto, dalle nostre montagne fino all'Algeria o a Capo Nord. L'incidente che è costato la vita all'imprenditore 70enne di San Pietro di Feletto è accaduto invece poco lontano da casa, lungo la Ponte Bana, a Susegana. Insieme alla moglie 67enne si stava dirigendo verso Spresiano quando, all'altezza della cantina Borgoluce, una Fiat 500X, condotta da un 82enne del posto, che usciva proprio dal viale della tenuta, si è immessa sulla statale, tagliando di fatto la strada alla motocicletta. L'impatto è stato violento, marito e moglie sono stati sbalzati sull'asfalto, lui è morto, lei è stata trasportata in ambulanza all'ospedale di Conegliano ma non è in pericolo di vita. Sul posto polizia locale e carabinieri, entrambi i mezzi su indicazione della procura sono stati posti sotto sequestro. Doro era titolare della Multirail di Via del Lavoro a Cimavilla di Codognè, fondata 20 anni fa. La sua morte ha colpito profondamente i tanti che lo apprezzavano. Lo stesso presidente del Veneto Luca Zaia aveva conosciuto da vicino la realtà di Cimavilla nel 2019. Se ne va un signore dell'imprenditoria, una persona per bene, una persona apprezzatissima che dal nulla ha creato questa impresa che è leader mondiale appunto nei servizi di catering e ristorazione. Parlo di attrezzature, non solo sui treni ma sulle navi, sugli aerei. La mia vicinanza ai familiari della signora, che so che è rimasta ferita, e spero che si possa chiudere, diciamo, in maniera positiva almeno per lei questa partita. Profondo dolore lo esprimono anche l'ex sindaco di Codognè Roberto Bet, ora consigliere regionale, e l'attuale prima cittadina Lisa Tommasella, che manifestano la loro vicinanza alla moglie e ai 2 figli. L'imprenditore è l'8ª vittima della strada nella Marca in questo agosto tragico, la 24esima da giugno a oggi. È un'estate tragica, nel senso che ci fa ripiombare a molti anni fa, quando questa provincia aveva un triste primato a livello nazionale. Io penso che sia giunta l'ora di rifare quel percorso che abbiamo fatto anni fa, gli stati generali della sicurezza stradale, e fare in modo che ogni istituzione faccia il possibile per mettere in sicurezza i propri cittadini. Penso che non sia neanche più una questione di infrastrutture che mancano. Esco dall'incidente di oggi e dagli altri incidenti, parlo in generale. Il tema della sicurezza stradale è un tema da affrontare a 360 gradi, anche la cultura diciamo che noi cittadini abbiamo rispetto alla percezione del pericolo o quant'altro. E di lì a poco un'altra emergenza, sempre stamane a San Vendemiano, dove un'anziana è stata investita in pieno centro.
Ho sentito il botto e poi ho visto la persona che è volata, diciamo. Viale Europa a San Vendemiano, poco prima di mezzogiorno, a pochi passi dalla chiesa, un'anziana di 70 anni ha cercato di attraversare la strada venendo investita da un'auto, una Nissan Qashqai condotta da una automobilista del posto. La pensionata è stata scaraventata a terra dall'urto, immediata la chiamata al SUEM 118 e ai carabinieri. Le condizioni dell'anziana sono state giudicate di media gravità, il soccorso intervenuto non si è reso necessario, si è optato per il trasporto in ambulanza all'ospedale di Conegliano. L'episodio ha però scosso i presenti. Io sono stato qua perché mi sono anche un po', diciamo, ho avuto un po' di impressione a vedere queste cose qua. Questo è il punto pericoloso perché prima c'erano le strisce là, hanno rifatto l'asfaltatura nuova, però non hanno più fatto la segnaletica. E questo è un problema. Perché fino a un paio di settimane fa, all'altezza del punto in cui è avvenuto l'incidente, il passaggio pedonale c'era. Lei era sicuro di avere le strisce là e ha attraversato. A Vittorio Veneto un 26enne è stato ritrovato in casa senza vita questa mattina intorno alle 8, precisamente nella zona di San Giacomo di Veglia. A rinvenire il corpo del ragazzo in bagno è stato il nonno. Sul posto i carabinieri e SUEM 118, constatato il decesso del giovane, sono partite le indagini. Vicino al 26enne sarebbero state trovate della sostanza stupefacente e una siringa che ora saranno analizzate. Sarà ora la procura a decidere se far eseguire l'autopsia sul corpo. Torniamo in città e parliamo dell'eco della scomparsa del fondatore di Emergency Gino Strada anche a Treviso, nella Marca trevigiana. A Treviso in particolare, dove c'è la proposta particolare di del cantautore trevigiano Alberto Cantone, una proposta che lancia al sindaco Mario Conte. Sentiamo. Cantava, siete venuti a cercare nel lontano 2006 al Teatro Duse Alberto Cantone, cantautore trevigiano da sempre amico di Emergency, raccontando con parole e musica la seconda guerra del Golfo con l'attacco in Iraq. Oggi Cantone lancia attraverso un post su Facebook alle istituzioni una proposta, quella di dedicare a Gino Strada, uomo che ha salvato vite, una delle due vie trevigiane che lambiscono il Teatro del Monaco e portano i nomi di due generali, via Cadorna oppure via Diaz. Dare un segnale importante, forte e chiaro che la città di Treviso si schiera con un uomo di pace e ricorda nella sua toponomastica un uomo di pace e non un generale della prima guerra mondiale, di quella inutile strage, come disse il Papa, che viene ancora oggi chiamata purtroppo la Grande Guerra. Cantore che fu avvicinato nei primi anni del 2000 proprio dallo stesso Strada, mentre dal palco di uno dei raduni di Emergency stava intonando una canzone. Ho sentito che la mia voce si sdoppiava, ho visto il mio chitarrista a fianco a me, Gian Antonio Rossi, con tanto di occhi fuori dalla testa, mi sono voltato e c'era Gino Strada che cantava vicino a me. Un'occasione di riscatto per Treviso, secondo Cantone, un atto di coraggio istituire a Treviso via Gino Strada. Sarebbe un affare per la città di Treviso, che dovrebbe forse un pochettino farsi perdonare a livello di immagine. Troppi anni in cui anche messaggi di odio, di razzismo, perfino di revisionismo sono stati lanciati in un futuro non lontano, pensiamo al tempo delle panchine eccetera, anche purtroppo dalle istituzioni cittadine. Restiamo in città, ma parliamo del Green Pass. È passata ormai una settimana dall'introduzione del Green Pass, tanta attesa, tante polemiche anche in quei giorni, un po' di confusione tra i ristoratori e malumori. Ebbene, una settimana dopo gran parte, anche i più scettici del Green Pass, sembrano ravveduti. Quello a bar praticamente, col telefonino li controllo e sono tutti a posto. Nessuna polemica? No, nessuna polemica, sono stati bravissimi, onestamente, contrariamente a quello che pensavo io. A 7 giorni di vita il Green Pass è già stato in grado di convincere alcuni miscredenti, tra questi lui Renato Zanco, titolare della storica trattoria Due Mori di Via Bailo. Avevamo un gruppo e due erano senza Green Pass, gli altri hanno mangiato dentro, i due hanno mangiato fuori, di conseguenza era meglio di così, non poteva andare. Quindi è fattibile?
Sì, fattibilissimo. Pochi disagi, i clienti si sono dimostrati più che informati e preparati. Paolo Lai, titolare di ben 5 locali del centro di Treviso, conferma la stessa tesi. Non problemi finora mai avuti, a parte qualche caso singolo nel quale appunto si rifiutavano, ma comunque vedo che la gente è predisposta, la gente è più serena, noi abbiamo scaricato l'app per controllare, nessun problema finora. Chi sa che vuole mangiare all'interno, addirittura prenotazioni che già mi dicono guarda abbiamo un Green Pass, organizziamo tamponi e via dicendo, quindi diciamo che la gente ormai rientra sempre di più nell'ordine di quello che è un modo di entrare e uscire dai locali con attenzione. I clienti arrivano con il Green Pass pronto sul cellulare, i più anziani portano il cartaceo. Alcuni turisti hanno anche con sé il foglio stampato dall'azienda sanitaria in cui hanno effettuato la vaccinazione. Assolutamente, già Green Pass in mano, sono tutti bravissimi. Chi ha il Green Pass arriva già facendovelo vedere? Sì, già 500 metri prima ce l'hanno già fuori. Green Pass promosso dunque, anche se la bella stagione potrebbe trarre in inganno. Il vero banco di prova, ne sono convinti molti ristoratori, sarà la stagione fredda, quando cercare un posto al chiuso sarà d'obbligo. La gente è bravissima, in maggior parte si siedono tutti quanti fuori, quindi non è sto gran problema come tutti pensavano. L'unica cosa, quando c'è tanto lavoro è un po' complicato gestirli tutti, tutto qua. Visto il tempo la gente raramente entrano nel locale, quelli che entrano nel locale sono tutti muniti di Green Pass fortunatamente. In questa stagione non è facile fare un'analisi dettagliata, poi quando arriverà l'autunno naturalmente la situazione sarà differente. L'attesa dell'autunno domani è Ferragosto e allora abbiamo chiesto ai trevigiani cosa faranno in questa giornata. Molti dei trevigiani resteranno a casa approfittando dei condizionatori per sfuggire al caldo, ma c'è anche chi si sposterà. Sentiamoli. E niente gite fuori porta? No, quest'estate no, stiamo a casa, fa caldo, stiamo a casa al fresco con il cane e basta. Tranquilla a casa. Sono a casa. Nessuna gita fuori porta? No, perché è un casino. Come mai si sceglie di stare a casa in questo periodo? Perché a Ferragosto sempre, poi andiamo via i giorni successivi. Troppo caldo e fa tanto confusione in giro e niente, sto al giardino grande. Quindi niente di particolare, sono fortunato. Un Ferragosto talmente rovente da convincere la buona parte dei trevigiani rimasti in città a preferire l'aria condizionata alla spiaggia oppure al verde. Mi alzo alle 5:30, così sto fresco. Vado in garage, dipingo fino alle 8, faccio giardinaggio e a mezzogiorno torno a casa con l'aria condizionata. Mi alleno per le divaniadi. Casa e condizionatore. Sono tantissimi, infatti, quelli che hanno già scelto di passare domani la giornata in casa, magari con parenti e amici. Io sono vedovo, ho 3 figli e quindi penso di essere a pranzo da mio figlio, penso. Perché mi ha invitato, ma non so con questo caldo se conviene stare fuori da Treviso. No, siamo a casa con gli amici, siamo tranquilli e basta. Testimonianze fuori dal coro, tra chi domani lavorerà. Lavoro. Che lavoro fai? Autista. E chi invece ha scelto il Montello per una scampagnata. Vado a pranzo sul Montello, tutto lì. Col Green Pass? Certo. Andrò a mangiare con degli amici sul Montello. Per chi invece ha scelto il mare e la spiaggia, non sono pochi i trevigiani anche in questi giorni, ecco come sarà la situazione, com'è e come sarà la situazione tra oggi e domani a Jesolo. Ci sono molti turisti e gli alberghi sono pieni. Pieni come era nell'estate pre-Covid. Per la settimana di Ferragosto a Jesolo è boom di presenze con overbooking per alberghi, affittacamere, campeggi e ristoranti. Persino trovare un lettino e ombrellone risulta difficile se non si sono prenotati da tempo. Il turismo sembra ripartire, clienti stranieri e italiani affezionati del litorale veneziano che non hanno voluto rinunciare alle loro vacanze senza timore di affrontare le lunghe code stradali. Il segnale è più che positivo. C'è delusione invece sul fronte dell'intrattenimento per l'annullamento dello spettacolo pirotecnico che come tutti gli anni illuminava il cielo di Jesolo, purtroppo rimandato al 2022 per timore di assembramenti incontrollati. Però so che ci sono varie iniziative private, soprattutto per gli alberghi, che fanno delle cene in piscina come al solito, quindi il nostro compito in questi giorni di affluenza grandissima è di poter controllare che non succedano degli episodi spiacevoli. Per evitare assembramenti nella movida della notte di Ferragosto, il traffico pedonale di Piazza Mazzini verrà cambiato. Facciamo
domani sera questo esperimento sulla zona di Piazza Mazzini, in cui indirizziamo le persone in una specie di senso unico per vedere se l'afflusso è un attimino più lineare. È un esperimento che vogliamo fare, vediamo se funziona lo ripeteremo ancora, se non funziona basta. La voglia di festa comunque non si ferma. Facciamo un festone in spiaggia. Lo passerò con gli amici, mantenendo tutta la sicurezza e le norme previste, insomma. Le discoteche sono chiuse e gli under 30 si riverseranno in chioschi e locali. Il lavoro sarà tanto per allietare e divertire gli ospiti della città. Fine serata andremo tutti a divertirci, un bel bagno in spiaggia e festeggeremo anche noi. E con uno spritz in compagnia vi auguro un buon Ferragosto. Torneremo a parlare di Ferragosto più tardi, adesso però torniamo a parlare di elezioni amministrative, perché sono settimane importanti che, visto poi che è stato fissato l'Election Day, i 2 giorni, il 3 e il 4 di ottobre, quindi si lavora incessantemente per formare le liste. Andiamo a Villorba, si definiscono le candidature e l'ex grillina Raffaella Andreola non esclude di ripresentarsi con una propria lista, ma ha fatto discutere la sua presenza alla presentazione della candidatura di Manuela Parchi, fuoriuscita dalla Lega. Elezioni amministrative a Villorba, anche l'ex 5 Stelle Raffaella Andreola potrebbe scendere in campo se, come candidata alla poltrona di prima cittadina, come 5 anni fa fece con il Movimento, o con una lista in appoggio ad altri ancora non si sa. Certo che la sua presenza alla presentazione della candidatura dell'ormai ex leghista Manuela Parchi sta suscitando più di qualche interrogativo su quello che sarà il suo ruolo nella competizione. Al di là della bandiera, che attualmente non ho sicuramente l'obiettivo su Villorba, che è quello che era di 5 anni fa, e cioè mandare a casa questa amministrazione comunale che è lì da tantissimi anni e che dal mio punto di vista ha creato un sistema che ha bisogno di ricambio. Non nego che la grande scommessa su me stessa sarebbe quella di andare da sola, sarebbe una scommessa che farei con me stessa innanzitutto e la farei anche a nome di tutti quelli che come me nel movimento ci hanno creduto. Però bisogna a volte in politica anche pensare all'obiettivo che si ha. Con una propria civica o in appoggio a Villorba nel cuore di Parchi sarà da vedere. E se poi vogliamo sapere se Andreola si schiera con Parchi, questo non è ancora detto. Però se posso lanciare una lancia a favore, certo è una persona che ha grande spirito di comunità e di collaborazione, quindi insomma va il mio rispetto. Allora, pochi istanti di pubblicità, torneremo a parlare del caldo e degli effetti del caldo sugli animali, sui nostri amici a quattro zampe, i consigli dell'ENPA. Fra pochissimo. Rieccoci in diretta. Il caldo lucifero si farà sentire fino a domani sicuramente, poi da lunedì sera, come abbiamo detto anche raccontato ieri, ci sarà una tregua con alcuni temporali tra lunedì e martedì, ma certo l'estate continua e quindi si ripresenterà più tardi il caldo. Allora, come affrontare le vacanze e il caldo dal punto di vista dei nostri amici a quattro zampe? I consigli dell'ENPA. Anche gli animali soffrono il caldo e nelle giornate più torride dell'estate arriva dall'Ente Nazionale Protezione Animali l'invito a non sottovalutare gli effetti dell'afa sui nostri amici a quattro zampe, sia che si resti in città sia che si vada in vacanza. Non hanno una sudorazione come l'abbiamo noi, e dunque perché hanno la pelliccia, hanno un sottopelo e sudano praticamente esclusivamente dalla bocca, e dunque prima di tutto sempre molta acqua, non avere paura di bagnargli la testa, basta bagnargli con le mani, si mettono le mani in qualche ciotola d'acqua anche fresca, accarezzarli con le mani bagnate. Attenzione alle passeggiate nelle ore più calde, soprattutto sull'asfalto che diventa bollente e potrebbe scottare le zampette, portare con sé dell'acqua e soprattutto non lasciare mai l'animale in auto. Mai in macchina, nemmeno all'ombra e nemmeno con i famosi 20 centimetri di finestrini giù.
Se si parte per le vacanze e si ha un gatto, sarebbe meglio lasciare le chiavi di casa a qualcuno che possa prendersi cura di lui. Il gatto preferisce e soffre molto di più, diciamo, il distacco dall'ambiente quotidiano, dunque se andiamo in vacanza la cosa migliore, poi uno se può, vero, poi ci sono anche le pensioni per gatti, per carità, però è sempre meglio che il gatto resti a casa. Discorso diverso per il cane. Il cane è un animale da branco per eccellenza, le indicazioni nostre sono portatevelo via. Portare Fido con sé in vacanza, con le dovute accortezze, specie se si va al mare. Se lo si porta in spiaggia lui è felice soltanto per il fatto che è con le persone che ama. È ovvio che ci vuole l'ombra, deve stare all'ombra, poi se lui se la sente di spostarsi, però insomma, ci sono tanti cani che adorano fare il bagno, anche tutti, ce ne sono moltissimi. Non c'è nessuna controindicazione se non quella dell'attenzione e dell'isolazione, certo. In questi giorni, in questa settimana di agosto, di Ferragosto, anche la scelta culturale. Allora ci sono interessanti iniziative alla Gipsoteca Canoviana di Possagno. Estate, arte e bellezza, la Gipsoteca di Possagno si attiva per rendere le visite, si ricorda sempre muniti di Green Pass, ancora più interessanti e complete, intensificando il servizio delle visite guidate dal martedì alla domenica, mattina e pomeriggio. Si avrà la possibilità di far parte di questi gruppi e poi abbiamo un programma anche volto alle famiglie, ai bambini. Come al solito continua anche quella bellissima serata a lume di lanterna e quindi consiglio al pubblico, ai visitatori, di controllare il nostro programma verso il nostro sito museocanova.it. Un'estate all'insegna della cultura, un agosto all'insegna della cultura e della bellezza di Canova. Esatto, come diciamo sempre, la cultura ma soprattutto la bellezza fa bene al cuore, fa bene alla mente. E poi ci troviamo davanti a questi due capolavori. Esatto, sapete che abbiamo in corso 2 importanti mostre, una dedicata a Paolina Borghese come la Venere vincitrice, questo capolavoro realizzato da Canova all'inizio dell'Ottocento, quindi raccontiamo il percorso dell'iter creativo dell'artista per arrivare a tanto e raccontiamo anche la storia del nostro modello in gesso. Dall'altra parte, come già accennato lei, abbiamo la mostra in corso, questo dialogo tra Canova e Caravaggio sul tema della Maddalena. 2 artisti lontani nel tempo perché li dividono 2 secoli di distanza, lontani biograficamente e stilisticamente, però per certi segmenti convergono in questo tema. Adesso le notizie dal Bellunese. E iniziamo con il lutto a Sappada, ma non solo a Sappada, nel mondo della ristorazione italiana e internazionale per la morte di Roberto Brovedani, titolare assieme alla moglie Fabrizia Meroi, chef stellata Michelin del ristorante Laite. Roberto Brovedani era malato da 1 anno e mezzo, la sua scomparsa ha inferto sgomento e dolore nella comunità sappadina. Roberto Brovedani lascia la moglie e la figlia Elena. E adesso i controlli di Ferragosto, viabilità, prevenzione dei reati, controlli anti-Covid. Sarà un lavoro importante, quello delle forze dell'ordine coordinato dalla Questura di Belluno. Massima attenzione ovviamente alle località turistiche, meta dei vacanzieri. Questa mattina noi siamo stati tra Misurina e la zona delle Tre Cime di Lavaredo, perché in questi ultimi giorni le persone che vogliono visitare questa bellissima località purtroppo sono troppe rispetto ai parcheggi previsti e quindi si sono creati degli ingorghi. È uno degli interventi mirati declinati nell'ordinanza della Questura di Belluno, che per il Ferragosto coordina i controlli del territorio affidati alle forze dell'ordine, polizia, carabinieri e guardia di finanza. Flusso veicolare intenso stamattina in direzione nord alla vigilia della festa clou dell'estate. Disagi in particolar modo sono rilevati nel solito imbuto fra la tangenziale di Agordo e Cencenighe, sulla 203 a Gordina e sulla 51 di Alemagna. Ovviamente ci sono da una parte i controlli anti-Covid, dall'altra parte i controlli sul settore traffico e congestione delle nostre complicate strade. Per quanto riguarda il traffico, quest'anno dal mese di luglio in provincia nei fine settimana i controlli sono stati rivolti alla circolazione motociclistica sulle
strade che attraversano i passi dolomitici, anche d'intesa con i commissariati del governo di Bolzano e Trento e la prefettura di Sondrio. 37 complessivamente le pattuglie delle forze di polizia impegnate, comprese le polizie locali di Ponte nelle Alpi e di Val di Zoldo, per un totale di 231 motociclette controllate e 32 verbali di accertamento di violazione del codice della strada. I controlli ferragostani sono volti ad assicurare il rispetto delle disposizioni per la prevenzione del contagio da Covid, compreso l'accertamento del possesso del Green Pass laddove risulti necessario. Il riscontro è stato complessivamente positivo. Mi citava l'altro giorno una signora che persino all'interno di un istituto di estetica, insomma, la prima cosa che gli è stata controllata è stato il Green Pass. Questo insomma a significare che generalmente in questa provincia il rispetto delle norme è, direi, quasi assoluto. Accesso libero nei Vax Point dell'ULSS Dolomiti per tutti i ragazzi di età compresa tra i 12 e i 25 anni e seduta centralizzata nel giorno di Ferragosto dalle 8.30 alle 10.30 al drive-in di Belluno Ospedale, dove potranno accedere anche i prenotati al centro di Paludi. Accelera la campagna vaccinale nel bellunese, si intensificano le iniziative finalizzate alla somministrazione del farmaco di rinforzo per i soggetti guariti da Covid-19. Per questi ultimi la vaccinazione è raccomandata dopo 3-6 mesi dalla prima positività al coronavirus. Da inizio campagna l'ULSS ha somministrato circa 250.000 dosi, 941 i vaccinati di ieri. Attualmente i positivi sono 230, mentre al San Martino di Belluno restano ricoverati in area non critica 4 persone, di cui una in terapia intensiva. E adesso la cultura e lo spettacolo, carnè ricchissimo di appuntamenti culturali, quello dell'estate di Cortina d'Ampezzo. Successo per il cartellone dell'opera lirica, per la prima volta in forma semiscenica. L'ingresso di Figaro in una scenografia minimale ma di grande effetto è una scelta di costumi che esalta i contenuti. Tutto esaurito e applausi a scena aperta per Il Barbiere di Siviglia, la celeberrima opera di Gioacchino Rossini, che a Cortina ha portato sul palco un cast di stelle e giovani talenti. Una commissione tra differenti realtà sul territorio, con la scuola, l'Istituto Valboite, che ha creato i disegni, che ha creato l'attrezzeria che va ad arredare le vetrine dei principali locali di Cortina d'Ampezzo. Il sogno di portare l'opera a Cortina d'Ampezzo, una scommessa vinta. Astri nascenti e cantanti riconosciuti a livello internazionale hanno incantato la platea, perché il modo giusto per far diventare pazzi per l'opera è fare bene l'opera. Al debutto un giovane direttore d'orchestra, il trevigiano Jacopo Cacco, selezionato al master per direzione d'orchestra promosso da Fondazione Cassamarca. Bellissimo, in una location che è assolutamente particolare, questa qui delle Dolomiti. Praticamente apriamo con l'opera in forma scenica in un luogo dove non era mai stata fatta. Giovane anche il regista, anch'egli trevigiano, che per la prima volta si è cimentato con l'opera rossiniana. È stato divertente lavorare con questo cast, da cui ho imparato in effetti molto, ed è stato ugualmente divertente riuscire a raccontare la storia del Barbiere con gli elementi essenziali e necessari all'opera. Di grande impatto il prossimo appuntamento, fissato per il 20 agosto sulla parete ovest delle Cinque Torri, quando ad esibirsi sarà Danilo Stagni, primo corno solista della Scala di Milano. E con queste note si chiude il telegiornale di Treviso. Vi lascio come sempre al meteo. Grazie per averci seguito. Arrivederci. Villaggio San Francesco a Caorle, di Villa Giafasana Croazia, di Holiday.com. Sicuramente in vacanza. Benvenuti al meteo. Previsioni per domenica 15 agosto. Ferragosto in Veneto con tempo stabile, molto caldo e afoso, ma l'ondata di calore è destinata ad attenuarsi da lunedì, ad iniziare dalla montagna. Fino a gran parte della giornata di Ferragosto il tempo sarà stabile, con temperature massime e minime molto superiori alla norma, sia in montagna che in pianura. Condizioni di caldo afoso per la presenza di elevati tassi di umidità e con precipitazioni in genere assenti, a parte isolati rovesci o temporali di calore sui monti nelle ore pomeridiane. A Ferragosto le temperature aumenteranno ancora un po', con massime intorno a 35-37 gradi e con minime stabilmente sopra i 20 gradi.
La situazione in Friuli Venezia Giulia. Su pianura e costa cielo sereno con caldo afoso, specie in pianura di pomeriggio. Sui monti e pedemontana poco nuvoloso con la possibilità di qualche rovescio temporale, più probabili dal pomeriggio e sui monti. Sulla costa brezza, ma di notte farà caldo. Le temperature minime saranno comprese tra 21 e 28 gradi, le massime tra 31 e 38 gradi. Ed ora la situazione in Trentino Alto Adige. Domenica prevarrà ancora il sole, ma con possibili temporali nel pomeriggio ed in serata. La giornata inizierà con cielo sereno e molto soleggiato. Di seguito la formazione di nubi cumuliformi provocherà isolati rovesci anche temporaleschi verso sera. Temperature minime tra 12 e 20 gradi, le massime tra 26 e 33 gradi. Dal meteo è tutto. Arrivederci. Villaggio San Francesco a Caorle, di Villa Giafasana Croazia, di Holiday.com. Sicuramente in vacanza.